continua l'ondata di caldo anche in Italia, a parte diciamo gli Stati Uniti dove la gente non sta uscendo di casa per l'ondata di calore che l'ha colpita, però anche in Italia la situazione non è delle migliori. In effetti anche in Italia ci sono tante città che stanno in allerta, tipo Ancona, allerta gialla, Bari normale, Bologna e Bolzano arancione ragazzi, Brescia è rosso oggi, Cagliari, Campasso, Catania e Civitavecchia normale, Firenze ragazzi allarme arancione come Frosinone e pure Genova, quindi allerta arancione, a Latina allerta gialla, a Messina sembra strano ma è normale oggi, a Milano e a Napoli è allerta gialla, a Palermo strano ma vero è normale, a Perugia è arancione, a Pescara è rosso, Reggio Calabria è normale, Rieti giallo, Roma arancione, Torino arancione, Trieste e Venezia è giallo, Verona è arancione e Viterbo è giallo. Quindi sappiamo bene che il giallo è quello lì livello 1, quello là arancione è livello 2 e quello là in mezzo, e il livello 3 è quello là rosso che è quello là dove si rischia un po' di più. Diciamo che bevete molto, fate attenzione alla corretta conservazione degli alimenti perché possono scadere, quindi massima attenzione e mi raccomando bete tanto perché è la cosa più diciamo buona da fare. Mangiare cibi leggeri che non appesantiscono la digestione, se potete uscite nelle ore meno calde, anche se avete qualche patologia, che ne so, il cuore oppure il diabete, pressione alta, pressione bassa, cercate sempre di uscire nelle ore meno calde. Seguite un'alimentazione leggera, quindi bevande a livello gassate e zuccherate sono da evitare, bevete acqua liscia, cose che diciamo normali. Fate attenzione ragazzi, mi raccomando, alla conservazione dei farmaci perché con questo calore possono anche essere colpiti da sole, se stanno in qualche parte molto soleggiata possono perdere la loro validità. In presenza di sintomi legati al caldo contattate subito un dottore perché davvero farà caldo oggi, quindi oggi è una settimana, diciamo che oggi è il secondo giorno di una settimana che sarà molto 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 pesante come già avevamo detto, quindi massima attenzione come sempre ragazzi e ci sentiamo al prossimo video, quindi fate attenzione, bevete molto, evitate se potete, se avete patologie diciamo un po' diciamo così così, di uscire nelle ore più calde, semmai uscite ora a fare la spesa e rientrate prima delle 11. Se poi state bene ragazzi, comunque fate sempre massima attenzione perché non è detto che solo perché uno sta bene il sole, ciao avvocato, il sole non faccia nulla, quindi non è detto, quindi anche una persona che sta bene di salute può incappare in questo diciamo malore del caldo in effetti. Quindi la prima cosa fondamentale ragazzi, bevete molta acqua. Ragazzi vi auguro una buona giornata e ci sentiamo alla prossima, tanto oggi anche qua a Salerno già fa caldo e sono le 8:15, figuriamoci a mezzogiorno qua che ci sta. Già ora abbiamo un ventilatore, a mezzogiorno arriveremo a due. Ciao a tutti ragazzi e buona giornata.